Ascolta, ero rotta, professami per dire a restare. Diranno un milione di cose, un milione di cazzate. Io nascondo te la guagaina nella tua cantina, tutto qua. Spostati, Anna! Spostati! Franco, girati molto lentamente. Mani bene in vista. Lentamente, Franco. Anna, spostati! Non lo farei io. No, non lo fare. Non lo fare, Franco. Non lo fare! Non lo farei io. Stai fermo. Stai fermo. Espere! Espere! Franco, te buono. Non sono stato io. Grazie a tutti